Salve a tutti ragazzi e bentornati su... Quei due sul server 2 con piante contro zombie Garden Warfare Troppo lungo sto titolo Sì, un po' incasinato, lo chiameremo piante su zombie 3D Così è più bello Io sono lo zombie come vi avevamo Però mi sta sparando Girasoli di merda, giuro che t'ammazzo, girasole del cazzo Ma tu sei zombie, sì? Sì, sì, sono zombie Oh, sì, sì, oh, bravo, mo ti vengo ad aiutare Oh, vieni, vieni Ah, una pianta, una pianta carnivora Bella, doppio, doppio ragazzi Allora, sto facendo i punti La prima partita è stata più corta Anche perché dovevamo capire un attimo il gioco Almeno come funzionasse il gioco E adesso sarà un po' più lunghetta, che dici? Madonna, mi hanno fatto saltare in aria Ok, penso che sarà più lunga O perlomeno lo spero Ma dipende tutto da quanto tempo ci vorrà Prima di... Ma sto maledetto Devo volare Volare Devo andare a ammazzare quel girasolo I girasoli sono brutti e cattivi Ahia, mi ha preso qualcuno Mori Ah, chi è che mi sta sparando? C'ho 38 Come si fanno a riprendere le... Le fottutissime... Grazie all'amico del piano di sopra Che sta battendo come un animale Spero... Sì, lo sento, lo sento un pochino Salutiamo il mio vicino che sta sbattendo E sono giustamente primo pomeriggio Pare brutto a uno sbattere Deve essere la stessa impresa che lavorava a casa di Dexter Ah, ma c'è... C'è la cosa volante C'è il drone Hai visto? Sì, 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 sì Ma l'avevamo visto anche nel preview delle tre Sì, però vederlo in gioco Diciamo che è più bello ancora Fa tutta un'altra... Fa' il culo Madonna, la Dione è veramente sgrava, eh Ok, io sto facendo una strage Però ho pochissimo di cuore E non so come fare a recuperarlo C'è il potere dove... Porco diffio! E questi che rientrano in audio Io non lo so, però Hanno fatto un sistema di voice Di voip di merda, ragazzi Ogni tanto entra nuova gente Anche perché qui mi dice che sono tutti quanti... Ti rianimo, amico mio Ti rianimo Tu rianima a me nel caso ne abbia bisogno E intanto ringraziamo l'amico Su Sto facendo un partitone nel mentre Quindi anche vi beccherete l'amico vicino Che sta rompendo i coglioni Perché sto facendo un partitone immenso, ragazzi Io non lo so Questa cosa del voip mi lascia molto perplesso Perché veramente sta minando il mio divertimento Ma... Sì, perché non si può disattivare, cari ragazzuoli Ed è un problemone Quello lascia le patate per terra Ah, le mine, che figlio Sono le noci di cocco quelle Bellissimo, è fighissimo In effetti ci sono... Noi abbiamo provato da poco il titolo Piante versus zombie Sì, e quindi... Vediamo quanti ne ho... Ne ho uccisi pochi Uno solo Ma dai, avrò fatto un miliardo di assist allora Eh, gli assist non li calcola Devi morire... Bella, morte Hai salvato un alleato Ho preso punti a fottere proprio No, cazzo Non so se hai notato l'erba quanto è bella a terra Sì, l'ho notata all'inizio No, mi ha ammazzato Ragazzi, dopo... Oh, cazzo, c'è uno che ha fatto sette Però io ho fatto più punti Vedete vedere che Redez nota l'erba immediatamente nei giochi Sì, sì, sì È la prima cosa Ma giustamente qua l'erba deve essere fatta bene Cioè... Non ci sono vie di mezzo, insomma Via Sì, è un certina È un certina Nel certina l'erba è bella Livello raggiunto Devi morire Devi morire Ah, ah, ah Peccato che non ci si possa abbassare Un peccato, veramente Ma, eh, infatti L'azione L'azione tattica È un po' ridotta A causa di queste Maffanculo No, chi è che mi ha ammazzato da dietro? Comunque Le piante sparaseme Sono veramente brutte Sono terribili Da vedere sono veramente orrende Sento 15 Voglio vedere se rigenerando Vi viene tolto il punteggio O no Ok Quindi Non ti viene tolto il punteggio Se ti Rigeneri Credo che abbiano speso Ore e ore e ore A bilanciare due team Con meccaniche così diverse Aia, mi hanno sparato Mentre resuscitavo l'amico Non vale Ma tu dove sei? Io sono dall'altra parte del giardino Credo rispetto a te Sto cercando di Dai Mi hanno preso in una trappola Mi hanno preso in una trappola Hai visto che figa la trappola? Ma vaffanculo E dai! Io credo che Nel prossimo gameplay Cambierò personaggio Sempre se non sono morto Giusto Ma lo puoi cambiare ad ogni respawn Sì Eh sì Nel senso Alla prossima morte Diciamo Credo che userò l'ingegnere Che non l'ho mai usato Vediamo che cosa fa l'ingegnere È un casino ragazzi È un casino Riuscire a non morire qua È lento un po' 150 Ogni personaggio ha Una vita differente Guardate il culo dell'ingegnere Ogni personaggio ha una vita differente Cioè Però Ah con l'ingegnere vedi Dove sono le persone Ma io lo vedo anche con questo Madonna le trappole di merda Minchia Mi sta sparando quella merda Io devo imparare a riconoscere le trappole Preso L'ingegnere ha tipo un Come si chiama? Uno shotgun Madonna Esplosioni atomiche Gratis proprio E muori E vai Pure con l'ingegnere Mi trovo abbastanza Oh Abbiamo vinto Abbiamo perso Non lo so Ho fatto una marea di ponteci Niente Stanno vincendo solo le piante Nel nostro gameplay Comunque Era un caso? Sì Io credo che possiamo Farci un'altra partita Dato che comunque Sono molto corte queste Sì sì Sono d'accordo Sono d'accordo Il problema del Rimane sempre sto cazzo di VoIP Però Uno per uno Bisogna disattivarlo Vedi? Fa un ficchio Ragazzi Ci vediamo Alla prossimo gameplay Che sarà fra tre secondi Oh eccoci qui Nel secondo gameplay Questa volta siamo le piante Oh siamo piante Tu che piante Eccomi qua Tu cazzo sei brutto E non è che tu sei tanto cazzo Muori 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 Andiamo Andiamo insieme Tu spari Io gli vado sotto terra E l'ammazzo Ok Devo ancora capire Perché non ho mai usato La Dionea Anche se E andare sotto terra Dà un'emozione incredibile Ah sì Vediamo vediamo Oh stanno già sparando Stanno già sparando Più che a sinistra Che c'è il girasole Bastardo Che è quello Vai dove vai Dove vai Dove stai andando tu A sinistra Vieni vieni Guarda c'è una bomba Una bomba patata È nostra Sono i girasoli Che piantano le bombe patate Sono le talpe praticamente Quelle che nel gioco Sono le talpe E io sono All'attacco col midi Praticamente Aspetta aspetta Ce n'è uno Allora io vado sotto Oh merda Vabbè Ok E mo Oh che figo andare sotto terra Dov'è Lo prendo Lo prendo Lo prendo Lo prendo Lo prendo Lo prendo Dai Dai il cazzo Gli sto dietro Mi stanno sparando Mi stanno sparando Ma c'è già gente sgrava Che ha tantissime Abilità extra Rispetto alle nostre Oh è mazza L'ha ammazzato però È difficilissimo Usare la pianta Credo che qui Non la userò affatto Ah ok Lascio un fagiolo Ho provato un'abilità Che è un po' Una merda Però credo di riuscire Proviamo il girasole Che mi sta sul cazzo Bagliore curativo Più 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 Energia solare Sparo l'energia solare Che carino Che carino Sparo in realtà i semi Guarda ti curo Dov'è che sei? No no io curo la gente Io sono Curativo adesso Vieni ti ho rianimato amico Non ti preoccupare Io sono buono C'ho la risata assassina Dove sono le persone? Eh ne abbiamo ammazzati un bel po' Stavano qua vicino alla barca Ah Sono morti astra No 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 Non voglio morire Non voglio morire Non voglio morire Merda Sono morti Dove sta? Eh sono andato Negli amici Insomma Nel mezzo del cammin di nostra Il cactus Stavolta Ho usato il cactus Il tubo era esplosivo No è il cactus Che mette il tubo era esplosivo Io metto il fagiolo esplosivo Con Grazie al vicino Che adesso Oltre a rompere i coglioni Ok Ho messo Ho messo delle bombe Ah ah Ho ammazzato uno con la bomba Figo So Lancio un bel fagiolo Da questa parte Nessuno ci è passato però Mannaggia la troia Ok Ho messo una bomba Ma quante bombe si possono mettere? Ahia Chi è che mi sta Eh Sai che non lo so? Sta ricrescendo l'altra patata Vai vai Mettimi Oh mi stanno curando Minchia sono un cecchino No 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 Mi stanno sparando Curami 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 Dove sei il girasole di merda? Ah ecco Mi sta curando Bravo il girasole Bravo Mi stanno rianimando No Ma chi è che mi spara? Vai vai rianimatemi ragazzi Rianimati Maledetti Maledetti Ma intanto devo Per forza Disattivare i suoni Uno a uno Intanto che la gente Entra Ma dai da big boss No ho sbagliato Sbagliato scusate Allora Mastica zoom Sparasemi Sembra quello più bilanciato Lo sparasemi Esattamente come il soldato Del Fatto apposta Vabbè secondo me Aiuto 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 Sono le classi più facili da usare Per i piccoli Come noi che non sanno ancora giocare Oh vaffanculo Ho sparato Ho sparato La cosa Oh Occhio Aiutami Aiutami Ti sto aiutando Ricarica Ricarica Quando c'è il fumo Mi sa che non c'è Ah si c'è la ricarica Si si c'è la ricarica Ah mi stanno sparando Mi stanno sparando Ah ma è il fumo Il fumo assassino Oh oh eccolo Eccolo C'è la patata Merda Ok Io sento un casino E' entrato uno Fai gli attivo e disattivo Mica sei morto No Non morire Ti salverò Ti salverò io No ce ne sono troppi Due Comunque ce la potevo fare Ma però sto facendo una bella partita Dai Quattro morti Ce n'è uno che ne ha fatti tredici Dio Sa come Ma va bene Non ci sono Gli headshot Mi sembra di capire Dove sei io sono all'inizio Eh Sì Anche io sto vicino alla barca Sì Ah ecco Vieni al ponte di mezzo Ciao Dovrebbe essere Tecnicamente il centro Della Che cazzo sono Sono bello Sono fantastico Che carino Che carino Ma tu Tu ci pensi che sto dicendo Che carino In un gioco Sì infatti Forse piacerebbe anche A una ragazza Questo titolo Perché è veramente carino Gli ho buttato No Cazzo Mi è venuto a sbattere contro Ma gli avevo buttato La patata No Ho sprecato Madonna Beh Non vale Rigenera Non mi piace Mi piace più Il girasole A questo punto Grazie ancora Al vicino Che ci Allieta Diciamo Le giornate Con il suo tarapano Il tarapano Il tarapano Signore Questo sarà un Che però è un po' lungo Vedrò di tagliarvelo Cioè Rispetto a Al consueto Poi fateci sapere Se vi piace Se vi piace più Vederci Combattere con le piante O con gli zombie Insomma Sono cose che vogliamo sapere Perché è un'anteprima Diciamo E come tale Va affrontato Muori pezzo di patata No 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 Yeah Livello raggiunto Quando ci vuole un girasole Non c'è mai No Mi hanno ucciso Però Sto cactus di merda Sei un cactus di merda Meriti la morte Dai Rianimatemi Dai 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 cactus È entrato un tedesco Che sta rompendo i coglioni Scusate ragazzi Bonda che fastidio nero ragazzi Oh che figo È arrivata la pianta da sotto E ci ha salvato il culo Sì però Hai rotto il cavolo Ti sto No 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 Mi stanno No mi hanno ammazzato Ma Cristina Ragazzi ragazzi Ho dovuto spegnere Ecco L'avete capito perché Comunque fateci di sapere Se vi è piaciuta la partita E vaffanculo al mio vicino